musica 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 ahahah cosa vuoi dire io che minchia gang bastardo 3 dai puttana dieva la cascia e poi la pazza quando il giolo attiuga buone stupo la caccia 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 che minchia di cigapò come dire beeeh se non l'ho scavato aspetta quando la cosa dici se c'era allora due, uno va non aveva detto che era verbo give me ando male acqua mi preoccupa tocca l'occa insieme a questo gran avere tutti questo pubblico che non ti è pura avrai del bisogno, io ti trovo sempre gente che abbreverava la macchina con l'acqua buona chi so il pubblico cavolite, un ciclio babbo che sei, questo è pubblico, chi so, è più privato come privato una setta, siete una setta, manca una otta, una setta, manca otta alla prossima